Cari telespettatori, siamo di nuovo con voi, siamo in diretta, siamo con Antonio Confortin, ben ritornato, c'è un po' di tempo che lo riaspettavamo, come segretario organizzativo della UIL Pensionati del Veneto, UILP. Allora, il titolo è emblematico perché ci sono poche speranze per le persone, per i pensionati, per le persone anziane, più che mai coloro che soffrono delle grandi difficoltà, al di là di chi gode di una buona pensione, gli altri hanno veramente prospettive che vanno via via sfumando con il tempo, tanti problemi che vedono non vengono risolti, che riguardano non soltanto chi è in sé per sé pensionato, ma la famiglia che circonda questa persona, una famiglia che è sempre più in difficoltà, ha dei problemi. Molte volte, lo sappiamo, questi problemi ricadono per assurdo proprio sulle spalle di chi ha la pensione, perché si trova ad essere l'unico componente ad avere un'entrata seppur ridottissima all'osso ma certa, rispetto magari ai figli che non riescono veramente a raccapacitarsi in una situazione di grave insicurezza e incertezza. Speranze riposte nel governo che vediamo, parlando appunto con la UIL e quindi con le UIL pensionati e Antonio Confortin che le rappresenta, se sono state ben riposte o che tipo di aspettative voi avevate, perché allo stato attuale a livello unitario, sindacale unitario dei pensionati, c'è qualcosa che non vi torna. Cioè, non state sereni, come è stato un po' lo slogan adottato a livello nazionale. Ci sono diverse cose che non ritornano, ma ne voglio ricordare una che oggi se la sono dimenticata tutti e che avevamo fatto noi, una battaglia anche abbastanza importante. Non se ne parla più perché il governo ha detto che per adesso non si discute più degli 80 euro per i pensionati, ma noi abbiamo spinto molto, abbiamo anche appoggiato alcune proposte di questo governo per dire dateceli anche a noi, che è la categoria che ha più difficoltà grossissime. Tu dicevi prima delle famiglie, noi abbiamo una situazione sulle famiglie drammatica perché ci sono dei figli che hanno la cassa integrazione, che magari è finita, non c'è più la cassa integrazione normale, quella speciale o quella che dovrebbero esserci, oppure la situazione dell'aumento anche dei prezzi che ci sono, che non vengono fermati minimamente, ma la pensione che entra per un pensionato e che poi ci sia anche l'aumento dei prezzi e il costo della vita e tutto quello che potrebbe esserci, che non è stato in grado questo governo a tenere fermo l'asticella che aveva detto più volte: noi andremo a aiutare i più bisognosi e quelli che sono più in difficoltà. Tra le difficoltà bisogna mettere al centro il problema della famiglia, perché le famiglie o sostengono il figlio A o il figlio B o sostengono tutta una serie di situazioni e si continua ad aumentare la tassazione sempre di più. E andare avanti di questo passo non sta soffrendo tutta l'Italia, ma chi soffre sono le categorie meno ambienti. E chi sono le categorie meno ambienti? Sono le famiglie che hanno pochissime entrate, il governo continua a dare a chi non dovrebbe dare, ma aumenta anche le tasse, la tassazione che viene attraverso la voce A o attraverso la voce B. Noi abbiamo fatto e stiamo facendo in questo momento una piattaforma unitaria, finalmente anche il sindacato è assieme con qualche sfaccettatura, ma il sindacato dei pensionati fa le riunioni assieme, fa le assemblee assieme e andremo a dare un'informazione e vorremmo confrontarci con chi? Con i comuni, con i sindaci, dovremo confrontarsi con le ULSS, ma dovremo anche confrontarsi con le grosse rette che ci sono di pagamento per le case di riposo. Ecco, andiamo per capitoli, perché sennò tiriamo fuori un sacco di carne al fuoco, invece bisogna bene andarci cauti. Prima situazione, che abbiamo parlato, è il discorso degli 80 euro. Di questo avevate fatto leva sul governo, cioè avevate cercato anche un'apertura, poi è stata negata completamente nella legge di stabilità, non se ne parla. Adesso non se ne parla più, sembra che sia chiusa totalmente. Ed è stata chiusa totalmente. Però
Però c'è stata una rivalutazione dall'anno scorso delle pensioni. Sì, c'è stata una mini rivalutazione, che non sono 80 euro, è molto meno di 80 euro. Sì, sono 3-4 euro. Sì, siamo attorno ai 3,75 euro per alcune categorie, non arrivano mai ai 4,5 euro per altre categorie. Non credo che questa sia, con 4,5 euro, penso che è difficile risolvere qualche problema, ma è una goccia piccola, ma quello che fino a qualche mese fa si era spinto molto da parte di tutti, che anche per i pensionati si pensava nel bilancio dello Stato di dare questi 80 euro, se non tutti subito, ma l'arco di un anno, poter portare questi soldi, questi euro nelle famiglie che sono bisognose. Io non dico che sono meno ambienti, ma sono bisognose. Ecco, le persone... E questo è stato tagliato. Ecco, è tagliato, Sì, no, ma infatti non verrà più preso in considerazione, è un dato di fatto, è già tanto che sia confermato perché le categorie che già ne beneficiavano, altre vabbè che sono ugualmente in situazioni di difficoltà, perché sappiamo le partite IVA, i giovani partite IVA che partite IVA non sono, che hanno avuto una penalizzazione fiscale mostruosa e che poveretti anche loro versano in gravi difficoltà, per cui... Potremmo aprire una parentesi sui giovani, anche se l'argomento non è quello dei giovani. Ma quanti giovani sono stati assunti nelle province, nelle regioni, nel nostro territorio, di tutto quello che aveva detto il governo e di tutto quello che aveva detto il Presidente del Consiglio? Voi avete i dati? Sì, noi abbiamo i dati e li metteremo fuori tra poco, anche perché sono dati molto precisi. Avete il vostro ufficio studi che a livello nazionale elabora. Sì, a livello nazionale, ma anche a livello delle regioni, e in qualche caso stiamo facendolo in questo momento anche nelle province. Cioè le assunzioni su alcune realtà sono ancora a livello zero, e se ci sono delle assunzioni non sono assunzioni a tempo indeterminato, sono assunzioni che vengono fatte con quei meccanismi che 3, 6 mesi, un anno. Queste sono assunzioni fino a un certo punto. Diciamo che nell'emergenza che c'è la possibilità di portare a casa qualche lira, qualche euro, non lira, ma qualche euro per quanto riguarda i giovani. Perché sui giovani c'è un grandissimo problema, che l'Italia non cresce. Di tutti i paesi europei siamo l'unico paese che ha fatto meno assunzioni a tempo indeterminato dell'Europa. Qui non c'è neanche chi ha votato fino a poco tempo fa, ma quelli erano messi molto male e continuano ad essere messi molto male. Speriamo in bene, ma su questo non vedo l'attenzione che dovrebbe esserci da chi ha il potere in questo momento. Senza criticare, ma chi ha il potere ha l'obbligo di portare avanti i più in difficoltà, ma le fasce deve deboli, portare diciamo avanti così. quelle soluzioni che sembrava che all'inizio si potessero fare e che via via vengono cancellate. Quindi voi siete un po' delusi, oppure avete ancora qualche aspettativa che si possa migliorare qualche cosa, perché c'è un avvio adesso di determinate situazioni? Sì, l'aspettativa non dovrebbe mai morire, l'aspettativa dovrebbe rimanere sempre in piedi, perché se non abbiamo anche un minimo di fiducia su quello che stiamo facendo, anche come sindacato, con la pressione che stiamo portando avanti un po' dappertutto, non soltanto con gli incontri con le province, con le regioni, ma anche gli incontri con i comuni. Noi andiamo a confrontarci tra poco con tutti i comuni che ci sono nel territorio sicuramente delle province, ma anche del territorio della regione, perché riteniamo che attraverso questo confronto-scontro con le nostre piattaforme che portiamo avanti, qualcosa dovrà sicuramente uscire. Dico anche una cosa, che questo aumento minimo anche delle pensioni che doveva essere fatto è ancora sulle parole di qualche ministro, oppure su questa proiezione nei prossimi mesi, perché l'anno che abbiamo trascorso forse è stato sicuramente uno dei peggiori anni, ma ci auguriamo che dopo questo primo mese di gennaio, i prossimi mesi, ci sia
qualcosa per poter dare a chi ha veramente bisogno, e chi ha bisogno in questo momento non sono solo le famiglie, sono quelli che hanno perso i posti di lavoro e che non trovano assolutamente niente. Ma che tipo di interventi auspicate voi? Perché il dialogo, a quanto ho capito, non se n'è ancora aperto. Noi avevamo chiesto una rivalutazione delle pensioni minime, abbiamo chiesto con molta forza una rivalutazione delle pensioni minime, avevamo chiesto, la seconda cosa, di aiutare quelli che avevano perso il posto di lavoro e tutti gli ammortizzatori sociali che non hanno più la possibilità di entrare in questa situazione, e si doveva anche fare di poter fare qualche assunzione, qualche centinaio di assunzioni per provincia, per regione, qualche migliaio in questo senso, se vogliamo allargarsi un po' di più, anche per i giovani, perché la drammaticità della famiglia che ha un giovane che ha fatto i 5 o i 4 anni dell'università, che ha fatto un corso di specializzato per poter entrare in qualche azienda o per poter entrare su qualunque posto di lavoro. Questa non è mica ancora stata risolta, è ferma da dove siamo partiti. Per questo adesso vogliamo dare un'informazione complessiva e dettagliata per quanto riguarda le province e le regioni, ma gli incontri con i sindaci, perché... Ecco, voi state facendo, informazione dettagliata, state facendo delle assemblee territoriali. Dappertutto. Ecco, che scopo hanno, ma come sono organizzate, che territori coinvolgono e quindi come vi vedono anche strutturati da questo punto di vista? Tra qualche giorno partiremo sulla provincia di Treviso, ma si sta partendo anche nelle altre. Quindi in ogni territorio provinciale? In ogni territorio noi vorremmo andare a chiedere ai sindaci, in prima persona, fare l'incontro. Dobbiamo fare l'incontro anche con le ULSS, cioè tutte queste, e qui nelle ULSS c'è anche le case di riposo, non possiamo mai dimenticarci che ci sono le case di riposo, ma vogliamo andare a chiedere che ci sia un'apertura, un tentativo di poter assumere, di poter cambiare il meccanismo, che non è un meccanismo, è uno standard ormai normale, sempre sulla stessa linea, che non si assorbe, non si porta dentro chi ha bisogno di lavorare. Ma come può avvenire un'assunzione se non c'è un'economia che si muove? Gli investimenti che dovrebbero essere su alcuni risparmi, e bisogna, io lo dico poi in tutte le assemblee, ma questi dirigenti che prendono 250-280 mila euro, magari è proprio la parte più alta, ma quelli che ne prendono 200, quelli ne prendono anche 150, ma a questi cercheremo di trovare, di fare qualche taglio e spostarlo praticamente ai livelli più bassi. L'altra cosa che bisogna che la scuola fornisca una serie di interventi per poter portare questi giovani, donne o uomini, ragazze o ragazze, all'interno di queste strutture, perché se non li portiamo all'interno di queste strutture non andiamo da nessuna parte, e per portarli bisogna che le ULSS faccia quegli spazi che serve in occasioni come queste, perché non si può tenere un'infinità di persone che poi non è che producono quello che dovrebbero produrre, e molte volte mi faccio qualche nemico in più di quelli che ho già. Non possiamo tenere queste burocrati sempre nello stesso posto e decidono loro quando si spostano da una parte all'altra. Questo stiamo parlando di rivoluzionare un sistema che non è neanche previsto, insomma, a questi livelli. Noi stiamo anche parlando delle cose totalmente nuove, di mettere i tetti anche a chi prende troppo, perché saranno anche dei geni queste persone, indispensabili. Penso che senza queste qualcuno dice che non possiamo fare. Beh, tutti capaci, ma non tutti possono avere questa possibilità di andare dove vogliono, quando vogliono, e riescono ad avere. Per gli scandali degli ospedali che abbiamo sentito ultimamente, ma non solo nella nostra regione, anche in qualche altra regione, un po' in giro. Beh, bisogna tagliare
anche questi stipendi che hanno questi burocrati, questi professori che ci sono all'interno delle ULSS e che sono anche all'interno di tutto l'apparato del nostro paese. Dobbiamo dare meno soldi a questi e dare un po' di più a quelli che hanno veramente bisogno. Allora, l'altro capitolo, ma forse è bene che adesso andiamo in pubblicità, che così abbiamo più tempo per affrontarlo, quello delle case di riposo, strettamente legato all'aspetto sociosanitario, poi anche quello delle USL, degli interventi, eccetera. Ne parliamo insieme e anche con la vostra partecipazione tra poco, dopo la pubblicità.